Se per gli dei dell'antica Grecia la bevanda preferita era l'ambrosia, una sorta di nettare dolcissimo e immaginario che bevevano in abbondanza sul monte Olimpo, per le divinità del Valhalla, la grande sala della residenza degli dei germanici, la bevanda preferita era la birra. O meglio, una sorta di quel liquido ambrato e vagamente etilico che da millenni è consumato dall'uomo. Gli archeologi hanno stabilito con sicurezza che le prime birre, prodotti dai Sumeri e dagli Egizi fin dal III millennio a.C., avevano fermentazione ridotta in quanto prive di lieviti e dunque erano meno forti. È allora sicuramente interessante andare a vedere una birra regionale con una grande tradizione sul proprio territorio. La birra Laško, che prende il nome dall'omonima cittadina della Slovenia a est di Lubiana, nasce ovviamente come prodotto artigianale, fatto secondo antiche ricette ad opera dei monaci dei vicini monasteri. Simon Kuket è il padre della birra di Laško. Inizialmente la birra veniva prodotta con l'acqua termale e per questo aveva anche ottimi benefici. Un'eccellente birra, a detta di molti, con un gusto originale. Una birra che fu sempre più apprezzata anche nel periodo in cui la Jugoslavia era governata da Tito nella seconda metà del Novecento. Qui con me c'è Gambrinus, un personaggio completamente inventato, un aristocratico proveniente dalla Boemia. Lui amava così tanto la birra da proclamarsi ufficialmente re della birra. Oggi la produzione della Laško si avvale delle tecnologie più moderne e l'intero procedimento produttivo avviene all'interno del grande stabilimento ancora nella sede originaria. Lì un ricco museo illustra la storia di questo marchio e della sua produzione negli ultimi 2 secoli. Un'eccellenza del gusto che viene completata dalle bellezze storiche di una cittadina, Laško, dal passato importante. Il fiume Savinja nel 1700 costituiva la principale via di comunicazione per il commercio che arrivava addirittura fino al Mar Nero. Proprio su questa collina venne costruita la chiesa di San Cristoforo, che era il protettore di tutti i viaggiatori. La chiesa cattolica di San Martino, edificata attorno al 1250 in stile romanico, impreziosisce il piccolo centro dell'abitato. Laško è famosa per la birra, ma la chiesa principale è dedicata proprio a San Martino, protettore del vino. Laško un tempo era piena di vigneti. E poi le terme, perché Laško è un centro termale già conosciuto dai monaci del Medioevo e molto apprezzato dalla corte asburgica che fino ai primi del Novecento da Vienna veniva proprio qui per beneficiare delle acque curative. Oggi queste eccellenze si possono assaporare all'interno del modernissimo Hotel Termana, dotato di ogni comfort, dalle ampie piscine con acque ovviamente termali e con scivoli e giochi d'acqua, a una cucina di qualità ricca di piatti salutisti e su richiesta di piatti di tradizione indiana ayurvedica. Per finire una sorpresa. A Zalek, un paesino ad appena 20 km da Laško, è nata la prima fontana di birra. Il turista, amante di questa bevanda, trova veramente di che gioire. Con una modica spesa ha diritto a ben 6 boccali di birra, uno per ogni qualità che può spillare dalle numerose fontane, posizionate in semicerchio attorno a una piccola piazza nel centro di Zalek. Una birra raffinata la Laško, che può venire gustata magari proprio nel centro termale dell'Hotel Termana, come facevano i nobili delle corti europee.